c'ho la testa da morto e' sin further la testa da morto Belle Mc Lexer Grazie. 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 Justo. Grazie. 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 No, no, anche senza Alli. Alli, alli. Vedi Cattolianova? Alli, alli. Alli, alli. Allia, alli, sì. Allia, allia, allia. Allia. No, allia. No, allia. No, Lianov e allia. No, allia. No, allia. È svegliana, per la tracompo. No, è sempre Andrea, allia. Andrea? Volevi voler dire i cammini? non ridere ancora subo voi non ridere ancora Grazie a tutti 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 Federico Federico Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Fede Grazie a tutti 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 Grazie a tutti